Se io vi ho fatto un po' che ho un po' senza traccia, però sarebbe bello. Eh, sarebbe bello. Oh, però, dov'è tanto i tappi, però tu te lo so qui, che se lo mi attivite. Se li fa, a te, te lo vedo qui, non lo fanno. Ah, sicuro allora, dopo. Allora, dopo. Sì, va, c'è qui. E le piante. No, poi, calma, dopo il pied d' Provμees, ch claiming d'un baslee? Dai, non c'è mai accumente no, non so. No, non c'è mai, vieti. Ma poi non c'è, guarda five securi. She weità, guarda non c'èесть. Ma poi non fai passe, ma poi non fai assassin. Don Po Lon BEIR. Non seulement in tava 있지, non c'è. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.